Ciao, sono Ilaria, una nutrizionista e oggi voglio parlarti di un qualcosa che spesso ignoriamo, però è fondamentale per la nostra salute e la nostra vita e può fare davvero la differenza, ovvero il cervello e la sua salute nel tempo. Molti pensano che l'Alzheimer riguardi soltanto gli anziani, ma la realtà è ben diversa. Alcuni segnali possono comparire anche intorno ai 40-50 anni e riuscire a riconoscerli in tempo può cambiare tutto. Prima di iniziare però, lascia che ti dica una cosa. Piccoli cambiamenti, semplicemente anche nello stile di vita, possono andare a proteggere il cervello e non ti sto parlando di miracoli o pillole magiche, ma di scelte intelligenti da fare quotidianamente. Ma cos'è l'Alzheimer? Te lo sei mai chiesto? Immagina il cervello come un grande giardino, pieno di sentieri che vanno a collegare i vari angoli. Ogni pensiero, ricordo, emozione è come un piccolo fiore o un vialetto. Con l'Alzheimer cosa succede? Alcuni sentieri iniziano a chiudersi, i fiori si appassiscono e più tempo passa, più diventa difficile muoversi in questo giardino. All'inizio può essere impercettibile, dimentichi un nome, una cosa, un evento, uno scontrino, ma poi sì, i vuoti diventano sempre più evidenti e importanti. Oggi voglio indicarti 4 segnali a cui davvero devi prestare attenzione. Cambiamenti del comportamento. Se prima eri sempre socievole, sorridente e adesso invece ti accorgi di essere più irascibile o chiuso, è un segnale che non devi sottovalutare, anzi devi ascoltare. Per esempio, tuo fratello che amava partecipare a feste, eventi e ora dice che non ha più voglia di uscire. Non è solo stanchezza o stress. A volte il cervello cambia completamente il modo di percepire il mondo e questo potrebbe essere un segnale di Alzheimer precoce. 2. Decisioni impulsive o strane. È presente quando, ad esempio, decidi all'ultimo momento di comprare qualcosa che in realtà non ti serve? O fai una scelta azzardata senza pensarci? Se succede raramente va bene, ma se diventa frequente, come iniziare a guidare senza ricordare la strada o fidarsi ciecamente di sconosciuti, è un campanello d'allarme. Terzo, perdita di interesse per ciò che amavi. Se prima amavi fare qualcosa in particolare, come ad esempio correre, leggere, fare sport, fare dei puzzle semplicemente, e ora tutto ti sembra noioso, non è solo pigrizia. Ad esempio, tua sorella che prima magari non perdeva mai una puntata di una serie TV o di un qualsiasi altro programma televisivo e adesso lascia la TV spenta senza pensarci. Spesso questo segnale viene confuso con depressione, ma può essere un primo indizio inerente ai cambiamenti cerebrali. 4. Memoria. Parlo di memoria recente, quindi problemi con questo tipo di memoria. Non parlo di dimenticare le chiavi, il telefono o il portafoglio, succede a tutti questo, assolutamente. Mi riferisco a dimenticare ad esempio delle conversazioni appena fatte o ripetere domande nello stesso momento, come se l'informazione non fosse nemmeno mai entrata nel nostro cervello. Se succede spesso, è una condizione che va sicuramente approfondita. È importante fare una distinzione tra distrazione e perdita di memoria. Distrazione, in questo caso non hai registrato l'informazione. Ad esempio, stai cucinando mentre parli al telefono e dimentichi di mettere il sale. Ci può stare, non è una memoria persa perché eri concentrato altrove nella conversazione. Perdita di memoria. Ad esempio, hai registrato l'informazione, però non riesci più a ricordarla. Ad esempio, ricordi di aver messo un preciso documento in un cassetto o sulla scrivania, ma non lo trovi più, anche se hai cercato bene. Come poter proteggere il cervello? Voglio darti 5 regole pratiche che uso sempre con i miei pazienti. 1. Mangiare, o meglio, mangia in modo intelligente, quindi verdure colorate, sempre di stagione, legumi, pesce azzurro, cereali integrali, frutta secca. Riduci cibi industrializzati, ricchi di zuccheri e bevande gassate. 2. Movimento. Muoviti tutti i giorni. Bastano anche solo 20-30 minuti di camminata veloce.
Ti consiglio di camminare dopo i pasti principali, perché questo permetterà di ridurre la glicemia e regolare anche il tuo picco glicemico. Numero 3. Dormire. Parliamo di dormire bene. Il cervello durante il sonno si rigenera, quindi è importante dormire almeno 7-8 ore per notte. 4. Allenamento mentale. A cosa mi riferisco? Leggere, imparare nuove ricette, ascoltare nuova musica, suonare uno strumento, imparare anche semplicemente una nuova lingua. Questo farà in modo che la nostra mente rimanga sempre attiva ed è fondamentale per il suo benessere. 5. Socialità. Passare tempo con gli amici, familiari, fare nuove amicizie, nuove conoscenze ci aiuta a mantenere il cervello giovane e stimolato. Alcuni integratori hanno delle evidenze scientifiche molto importanti per la nostra mente, ad esempio omega 3, vitamina B6, vitamine del gruppo B, acetilcarnitina. Ovviamente sono sempre da valutare con un professionista, anche gli integratori non vanno assunti un po' così a caso. Quindi non ti preoccupare se ogni tanto dimentichi qualcosa, può starci assolutamente, la differenza sta sia nella frequenza che nella progressione. Ascolta il tuo cervello, ogni giorno devi prenderti cura di lui, fai scelte intelligenti, il futuro del tuo cervello inizia oggi. Mi raccomando, se ti è piaciuto questo video, salvalo, commentalo e ti raccomando iscriviti al mio canale.